La partita della Fortitudo al Palamongada di domenica sera ha visto la visita del cardinale Don Franco Montenegro, che ha voluto ricambiare il gesto di attenzione che la società della Fortitudo ha voluto esprimere in un appello al cardinale e alla Chiesa Agrigentina per la vicenda della cattedrale chiusa al culto da 6 anni, 8 mesi e 24 giorni. Salvare la cattedrale significa salvare le nostre origini, anche religiose. Questo è un passo dell'appello fatto dalla società agrigentina. A fare gli onori di casa il presidente della Fortitudo, il Giomera Salvatore Moncada, che ha anche donato una maglia della squadra a Don Franco. Andando alla partita non è andata bene, appunto l'incontro giocato in casa con Alforte Biella, finisce infatti 82-74 per gli ospiti. Come al solito si è distinto il forte Ferguson, che ha fatto la differenza realizzando ben 30 punti, ma la squadra di Ciani non ha giocato male. Forse ha subito una sudditanza psicologica verso una squadra forte che anche lo scorso anno ci beffò all'ultimo secondo con l'ultimo tiro che entrò in canestro. In vantaggio è andato sempre Biella già dal primo quarto con 15-24, nel secondo quarto con 29-44 e il terzo con 46-65, per terminare quindi con 82-74. Nelle file del Biella ha anche giocato l'ex capitano Albano Chiarastella, realizzando 4 centri. I migliori della Fortitudo sono stati Evangelisti con 17 canestri, Lovisotto con 16, Cannon con 10. Sentiamo il coach Franco Ciani. Prima sconfitta in casa, chiaramente mi dispiace perché ci porta via quella PIL, quel vantaggio numerico che avevamo ottenuto subito vincendo a Tortona una delle prime partite del campionato. Adesso siamo lì di nuovo ritornati alla pari nel bilancio fra sconfitte interne e vittorie esterne, ma la cosa insomma, su cui dobbiamo fare più attenzione è il modo in cui abbiamo giocato al di là del risultato finale, nel senso che gli 8 punti sono il segno di una reazione orgogliosa nell'ultima parte, ma i 20 punti o 21 o 19 o quanti erano che ci avevano separato a un certo punto della partita sono il segnale di un approccio, di una continuità di rendimento e di una capacità di stare nella partita che oggi non abbiamo avuto e che Biella ha avuto. Noi sappiamo che insomma con le squadre di una certa fascia facciamo fatica per giocarcela, come è successo a Casale, o come abbiamo vinto a Tortona, dobbiamo essere intensi dal primo minuto, non dobbiamo concedere niente, dobbiamo giocare di squadra, dobbiamo muovere la palla. Oggi nei primi 20 minuti siamo stati lì a mescolare la polenta, si dice dalle mie parti, senza fare niente. Ecco, siamo stati molto più, al di là poi di una loro leggera flessione nel secondo, però in generale nei secondi 2 quarti siamo stati più capaci di attaccare con un pochino più di ritmo, di lucidità, senza perdere secondi su secondi palleggiando, ma facendo andare la palla e prendendo iniziative più decise. Dobbiamo imparare. Quando all'inizio della stagione dicevo che qualche passaggio a vuoto l'avremmo avuto, qualche schiaffo l'avremmo preso, sembrava che fossi quello che chiaramente mette le mani avanti e che vuole anticipare per salvare. No, la realtà è questa, no? Siamo una squadra giovane, una squadra che non va dimenticato, da 5 partite gioca senza il centro titolare e qualche volta non ci riesce di fare tutto al meglio. Oggi non ci è riuscito e Biella è stata cinica e assolutamente lucida, efficace nel colpire le nostre mancanze, soprattutto nei primi 2 quarti.